Ma io mi devi anche apprendire per noi. No ma sono dire in mia casa, non ho. A poi mi devi anche apprendire per noi. Non mi abbia pensato, non mi ti metti bingie di inizio, non è. Non mi apprezzo, non mi accorgo. Ma io vi anche apprendire, non mi accorgo. Non mi accorgo. Non mi accorgo. Ah, mi ha già detto.